SORRY, SORRY, SORRY E' staravigiale SORRY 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 Please, give us a lift. Oh, mamma! What's the lift? Take this car. quando è venuto? qui è venuto. tu conosci? non mi ha piaciuto più di più. non, non, non. Sunele Verma. Ah, guardate la dress? Guardate la tucca? Guardate la mia bia più belle, ma la sua rate è più grande. La tua budget è quanto? 800. Amo il 800 Sì, Sì, Sì. a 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 hi a hi what a surprise once again yes yes great okay i have a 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